questo video che vedrete non è un video dei soliti che siete abituati a vedere coi santi è un'occasione particolare un evento particolare infatti non gli abbiamo dato neanche il nome l'abbiamo chiamato big heaven e l'abbiamo voluto fare anche se non è nel nostro standard perché era un'occasione irripetibile cos'è è una cena una semplice cena organizzata con persone semplici tipo debora massari che ci ha preparato il dolce tipo mainardi andrea mainardi che ci ha preparato la cena con corte piovanelli e tutto contornato da un po di musica cosa vuoi non avere un po di musica abbiamo pensato omar pedrini che in tournée avendo saltato la data di brescia ha suonato per noi per santi e solo per noi allietando la serata e facendoci sognare vi lascio alle immagini di questo brevissimo video che però ci tenevo a farvi vedere perché per me è una soddisfazione pazzesca voglio ringraziare una persona solamente oltre a tutti gli sponsor che ci hanno permesso di fare questa serata domenico ti lovo siete pronti per volare senza vento mmmm yeah Tonight, I want to give it all to you In the darkness, there's so much I wanna do And tonight, I wanna lay it at your feet Cause girl, I was made for you And girl, you were made for me A poco, cominciamo! I was made for loving you, baby You were made for loving me And I can't get enough of you, baby Can you get enough of me? Tonight, I wanna see it in your eyes Feel the magic There's something that drives me wild And tonight, we're gonna make it all come true Cause girl, you were made for me And girl, I was made for you I was made for loving you, baby You were made for loving me And I can't get enough of you, baby Can you get enough of me? I was made for loving you, baby I was made for loving you, baby You were made for loving me And I can't get enough of you, baby Can you give it all to me? I was made for loving you Thank you, thank you again Thank you Omar, thank you guys Make sure you gig serie è troppo fio Grazie a tutti